Allora, non c'è bisogno di un'ulteriore presentazione, perché qui c'è Rizziero Flamini, il pastore che è partito a 9 anni e mezzo, ha avviato questa professione a 10 anni, e che adesso ci reciterà alcuni brani legati a... Buonasera a tutti. Buonasera. Il mese di settembre scellerato che toglie il cuore a tutti i poverelli. Se lascia figli, moglie e fratelli. Se fanno i fagotti e i fardelli, se mettono i campani ai guidarelli, se scende da cucina non verranno verso cavelli, limpidi la strada, passi a caso e vai a Bargasani, dove si ristregne tutta la caravana. Si mangia, si beve con grande onore, poi si marcia per andare verso la Roma. Là è la seconda all'estrada, che il giorno dopo Bennarni poi destinava. Là si pastura con una grande cria, perché la sera si mangia all'osteria. O fammi il conto, signor oste, che domattina me ne vado a 8, passo Bagnaia, Viterbo e Tuscania. Vado sempre per quella lunga strada, finché rivola di Rudadetto la Polletrana. Lì passo l'invernata con la malinconia, perché lontano sto di casa mia. Mi sa l'anno che viene giugno, caro patrone, non starei col grugno, che con la piccola magagna faccio fagotto e me ne va in montagna per abbracciare la mia speranza. Per non saper qual era il mio destino, le pecorelle presi da bambino. Ma me nannetti a Maremma Mara, ma passi a passi misurai la strada. Ma dopo 5 giorni di cammino fui arrivato a Castel di Vino. Io ero il più piccolo d'età e di statura, finalmente arrivamo alla tenuta. Lì cominciano i guai e la sciagura. L'ordine che fu del barcaro, io mi messi a fa il figurato. Spinto del genio che mi dia natura, tanta vorrebbe di nottave rima. Di quello che succede addirittura ad un bersagliere che la bagarina rimase ferito e senza farci cura. Fuggì vorrebbe, ma non si cammina. Vede la vita sua che presto muore, sarà comanda Dio al nostro Signore. L'onorevole pastore in braccio porta, il fido cane a tutti fa l'ascolta. L'altro pastore porta sulla spalla una pecora nel cammino a zoppa. L'altro sopra una gravida cavalla la rete il maglio e l'altre cose in groppa. Torte di latte, canti di ricotte, che nera mangiare sa tutta la notte. Cristo l'ha fatta la cresta ai gallini, al gallo glielo fece lo sperone, la barba lunga veda le caprine, corna rindorte e bufo del mondone, il fazzoletto lo deda le donne, la cappella all'uomo per coprire le gonne. Apparve una nuvola nera che d'acqua ne versò quanta ce n'era. Eravamo zuppi come cani, e mo trovava l'abbondanza della legna. Si asciutta la pelliccia e la scarpagna di fare la cocotta si disegna. So 3 giorni di qui che stiamo in trotto, quasi sempre mangiar di pane tosto. Mi alzo presto una mattina appena fa colazione a Terracina. Mi mangio 100 bovi e una vaccina. 100 crastati con tutta la lana. Ancora la panza mia non era piena, suonavano tocchi come una campana. Ordinai una piccola insalatina, bastava 100 buoni una settimana. Di vino me ne bevi una cantina, 150 botte la romana. Il padrone dell'oste ne beva una e scappò via, io rimasi padrone dell'osteria.